Vi cantiamo su ballo sardio. Questo è un ballo più ritmato, diciamo, di questo qui. Quindi non è che potete ascoltare canzone, sono due parole che non mi lasciano neanche terminare perché deve intervenire il tenore. Però queste due parole sono cantate da un ragazzo quando la gente ancora andava in campagna, che adesso non tutti sono proposti di andare a lavorare alla campagna, allora si andava ancora in campagna e c'era un pastorello che pascolava il suo gregge e una signora che stava irrigando un orto di patate. Allora questa signora voleva mangiare, voleva tagliarsi un pezzo di formaggio e purtroppo non aveva coltello. Ha chiesto a questo ragazzino, ha detto: non è che hai un coltellino da prestarmi perché non ho coltello, stiamo per tagliarmi un pezzo di formaggio. Gli presta il coltellino, il formaggio doveva essere vecchio e rompe il manico del coltellino. Allora quel bambino cantava: lampughi boscali sia, canto lo giochi restosto, potruncare su ostro ma più spuntato sa mia. E la gente maliziava, pensava chissà che cosa, capito? Ed era il coltello invece che gli ha tagliato. Lampughi boscali sia, accanto lo giochi restosto e potruncare su ostro ma per spuntadosa mia, lampo in boscali sia, accanto lo giochi restosto, canto e canto restosto e potruncare su ostro e ma mia, ma piccola mia, un lampo in boscale sia e canto il tuo canto, il tuo canto, il tuo canto, il tuo podruncare il vostro e ma piccola mia, il lampo in boscale sia, il lampo in boscale sia e canto il tuo canto, il tuo podruncare es vuestro e podruncare es vuestro mappi lura meia mappi punta lura meia lampo boscalzia lampo calzia lampo boscalzia lampo calzia canto esto es canto esto es canto esto es canto esto es podruncare es vuestro e mappi dormia e mappi canta dormia e lampo calzia e lampo calzia e canto questo è podro e vostro e mappi canta dormia. Ci sentiamo dopo, grazie. Ora il vostro suonatore suonerà un ballo veramente proprio del luogo e naturalmente tutti lo ballerete. A dopo.